Nel mezzo Nel mezzo del cammino di nostra vita Mi ritrovai per una selva oscura Che la diritta via era smarrita Sono figlia unica Sono nata e mi sono sempre sentita un po' da sola E quindi un fratello era la cosa più bella che poteva succedere Divertente, ironica e soprattutto Cioè la legge anche volentieri Comunque la Divina Commedia Mi ricordo che mentre leggiamo l'Inferno Io me la ridevo, voglio dire Grazie a tutti